Pronti a sognare con Zibù? Allacciate le code! Si parte nel mondo dei sogni! Il porto dormiva. Le onde respiravano piano, come se avessero paura di svegliare qualcuno. Le barche erano immobili, avvolte nel profumo del sale e della notte. Solo una piccola barca di legno, con una lanterna spenta appesa all'albero, non riusciva a dormire. Si chiamava Lunella. Da giorni osservava le altre barche tornare dal mare con le vele gonfie di vento e il legno lucido di sole. Lei invece restava sempre lì, legata al molo con una corda troppo stretta. Vorrei tanto vedere il mare, sospirò piano senza farsi sentire. Ma qualcuno la sentì. Sotto un lampione con una coperta sulle spalle e un camaleonte che gli dormiva accanto c'era Matteo. Era venuto con il papà a vedere le barche prima di dormire, ma non aveva sonno. Zibù, Sussurrò Matteo accarezzando il suo amico verde. hai sentito anche tu? Zibù aprì un occhio solo, poi fece un piccolo cenno con la coda. Sì, Disse piano. è una barca che sogna di partire. Matteo sorrise. Allora aiutiamola. La luna era alta e bianca, come un sorriso. Matteo salì piano sulla barca, tenendo Zibù tra le mani. Non avere paura, Lunella, ti porto io a fare un giro. La barca tremò, poi la corda si sciolse da sola, come se avesse aspettato quel momento da sempre. Un ploc dolcissimo ruppe il silenzio del porto e Lunella cominciò a muoversi. Zibù si mise a prua, con gli occhi che brillavano come due stelle piccole. Guarda, Matteo, Disse. il mare ci culla, come fa la mamma con te. Matteo rise piano. Sembra proprio una culla gigante. Il vento li accarezzava, le onde facevano shhh e il porto si allontanava piano. Non c'era paura, solo calma e meraviglia. Dopo un po' il mare si illuminò di piccole luci. Erano meduse, trasparenti come bolle di sogno, che galleggiavano intorno alla barca. Sembrano lampadine magiche. Disse Matteo sbalordito. Zibù si chinò per guardarle meglio. Il mare accende le sue stelle quando vuole fare compagnia. Spiegò. Lunella ondeggiava piano. Non avevo mai visto niente di così bello, sussurrò. Un gruppo di delfini arrivò saltando. Ridevano, ma senza far rumore, solo spruzzi di luce e sorrisi d'acqua. Dove andate, piccoli viaggiatori? Chiese uno di loro. A scoprire cosa sogna il mare. Rispose Matteo. Allora seguite le conchiglie che cantano. Disse il delfino tuffandosi via. Lì dormono i sogni più belli. La barca continuò piano finché arrivò in un punto dove il mare sembrava brillare da sotto. Sull'acqua galleggiavano conchiglie rosa, blu e bianche. Matteo ne raccolse una. Era tiepida. La mise all'orecchio e sentì una voce morbida, come quella della mamma quando canta la ninna nanna. Chi naviga piano trova il sogno vero, il mare è un cuscino, il vento leggero. Dormi piccino, il mondo va piano, la luna ti tiene la mano. Matteo chiuse gli occhi un attimo, con Zibù accanto. Lunella oscillava e il mare sembrava respirare insieme a loro. Credo di sapere dov'è il sogno del mare. Disse Zibù piano. Dove? Chiese Matteo. Nel cuore di chi ascolta senza parlare. All'improvviso la superficie dell'acqua si aprì in un riflesso d'argento. Sotto di loro si vedevano città di corallo, pesci lanterna che accendevano le strade e alghe che danzavano come tende mosse dal vento. Matteo si sporse piano. È un mondo che dorme. Già, disse Zibù. Il mare segna che tutti i cuccioli del mondo dormono tranquilli.
Il mare si muoveva come una grande coperta, piena di vita e di pace. Lunella sospirò. Io sono felice, disse piano. Non perché viaggio lontano, ma perché non sono sola. Matteo guardò Zibù e sorrise. Come noi, vero? A volte basta stare insieme per sentirsi in mare aperto. Il cielo cominciava a cambiare colore. Dal blu profondo passava al rosa, poi all'arancio chiaro. L'alba stava arrivando, È ora di tornare. disse Zibù. Il giorno ci aspetta. Lunella si girò e il mare l'accompagnò con un movimento dolce, come una ninna nanna al contrario. Il porto si avvicinava piano, avvolto da una luce nuova. Matteo sbadigliò, tenendo la conchiglia stretta nella mano. Zibù, pensi che la barca sognerà ancora? Oh sì, Rispose il camaleonte. chi ha visto i sogni del mare non lo dimentica più. Quando toccarono il molo, il papà di Matteo stava arrivando, con un sorriso e un cappotto sulle spalle. Dove siete finiti, piccoli marinai? Matteo lo guardò con occhi lucidi. Solo fare un sogno, papà. Il papà lo prese in braccio e Zibù si accucciò sulla sua spalla. Lunella restò al molo, ma nel suo legno rimase il profumo dell'alba. Non era più una barca che aspettava, era una barca che aveva sognato. A casa Matteo si infilò nel letto. Sul comodino la piccola conchiglia continuava a mormorare piano. La mamma spense la luce e gli diede un bacio sulla fronte. Zibù era accoccolato nel cuscino, con gli occhi chiusi. Ogni tanto la sua coda si muoveva piano, come se disegnasse onde nell'aria. La finestra era aperta e la brezza del mattino portava con sé un suono leggero. Shhh. Forse era ancora il mare che vegliava su di loro. E nel silenzio della stanza la voce della conchiglia ripeté piano. Chi dorme sereno nel mondo del vero, culla i suoi sogni nel mare leggero. Da quella notte, ogni volta che Matteo chiudeva gli occhi, sentiva le onde. A volte il mare aveva la voce di mamma, a volte quella di Zibù e a volte sembrava la voce della barca Lunella. Il mare era diventato un amico che non faceva rumore, che non si vedeva mai, ma si sentiva, lì nel cuore, dove dormono i sogni più dolci. E ogni tanto, quando Matteo si girava nel sonno, la conchiglia sul comodino brillava per un istante, come se un delfino invisibile fosse passato a dire «Buonanotte, piccolo marinaio!» Buonanotte, piccoli marinai dei sogni, che il mare vi culli come fece con Lunella, che ogni onda porti un pensiero leggero e che la vostra barca del cuore trovi sempre il porto più dolce, quello del sonno sereno.